Hay un pensamiento de la palabra de Dios en el libro de Apocalipsis. C'è un pensiero della parola di Dio nel libro dell'Apocalisse. Apocalipsis capítulo 1, versículo 1. Apocalisse capitolo 1, versetto 1. Dice la palabra de Dios: Dice la parola di Dio: la revelación de Jesucristo que Dios le dio para manifestar a sus siervos las cosas que deben suceder pronto, y la declaró enviándola por medio de su ángel a su siervo Juan. La rivelazione di Gesù Cristo che Dio gli diede per mostrare ai suoi servi le cose che devono accadere in breve e che egli fece conoscere mandandola per mezzo del suo angelo al suo servo Giovanni. ¿Qué les parece si nos ponemos en pie para orar? Vi chiedo di mettervi in piedi per una preghiera. Querido Padre Celestial, gracias por estar con nosotros otra vez. Caro Padre Celeste, noi ti ringraziamo perché ancora sei con noi per un'altra volta. Gracias por la compañía de los ángeles. Grazie per la compagnia degli angeli. Gracias por la presencia hermosa de Cristo Jesús. Grazie per la presenza meravigliosa di Cristo Gesù. Y gracias por la dirección de su Espíritu, Señor. Grazie per la direzione del tuo Spirito, Signore. Gracias por los amigos y amigas que nos acompañan. Grazie per gli amici e le amiche che ci accompagnano. Gracias por los hermanos y hermanas presentes. Grazie per i fratelli e per le sorelle qui presenti. Queremos agradecer, Señor, por todos los amigos y amigas, hermanos y hermanas que nos siguen. Ti ringraziamo, Signore, per tutti gli amici e le amiche, i fratelli e le sorelle che ci seguono A través de la radio, la internet y la televisión. attraverso la radio, internet e la TV. Que su Santo Espíritu nos hable a todos. Che il suo Santo Spirito, Signore, ci apra a tutti, ci parli a tutti. Que el Espíritu Santo, Señor, nos traiga palabra de vida para la vida eterna. Che lo Spirito Santo porti a noi parole di vita per la vita eterna. Lo pedimos, Señor, en el nombre de Jesús. Te lo chiediamo, Signore, nel nome di Gesù. Amén. Amen. Estamos trabajando durante esta semana Stiamo lavorando durante questa settimana con la serie Un refugio para la familia. con la serie che ha il titolo Un rifugio per la famiglia. En el libro de Apocalipsis encontramos presente a Dios, Nel libro dell'Apocalisse noi troviamo presente Dio, y Dios da la revelación de Jesucristo. e Dio dona la rivelazione di Gesù Cristo. Apocalipsis nos presenta a Jesucristo en todas las escenas. Il libro dell'Apocalisse ci presenta Gesù in tutte le sue scene. En la primera escena aparece Jesús en la tierra, E nella prima scena appare Gesù sulla terra, caminando entre los candelabros. camminando attraverso i candelabri. Cada candelabro representa una iglesia. Ogni candelabro rappresenta una chiesa. Cada iglesia representa un periodo histórico de la iglesia cristiana. Ogni chiesa rappresenta un periodo storico della chiesa cristiana. Jesús siempre está presente con su pueblo. Gesù è sempre presente con il suo popolo. La última visión, la visión número 8, presenta al Padre morando con sus hijos en la tierra. E l'ultima visione, l'ottava, rappresenta il Padre che dimora insieme al suo Figlio sulla terra. Las visiones 2 hasta la visión 7 muestra lo que se hace en el cielo ante el trono de Dios. Le visioni 2 e 7 mostrano ciò che si fa in cielo, davanti al trono di Dio. La primera y la última se da en la tierra. La prima e l'ultima saranno in terra. Las visiones 2, 3, 4, 5, 6, 7 se ve la escena en el cielo. Dalla visione 2 alla settima si vede ciò che succede in cielo. Dios, Dio, el Señor Jesús, il Signore Gesù el Espíritu Santo, e lo Spirito Santo interesados en la iglesia, che hanno interesse nella Chiesa, verso la Chiesa, interesados en la familia humana. interessati alla famiglia umana. El Apocalipsis da esperanza L'Apocalisse dà speranza y consolación. e consolazione. No hay nada que temer si estamos conectados con Dios. Non abbiamo nulla di che temere se siamo uniti a Dio. La apocalíptica bíblica nos relata, nos presenta L'Apocalittica biblica ci presenta y declara las cosas que el hombre no sabe. e dichiara le cose che l'uomo non conosce. Dios revela el futuro. Dio ci rivela il futuro. Da a conocer las cosas que no están a la vista de los seres humanos. Ci fa conoscere le cose che non sono
vista dagli esseri umani. Cuando estudiamos el Apocalipsis encontramos la revelación hermosa de Jesucristo. Quando noi studiamo l'Apocalisse, noi troviamo la rivelazione meravigliosa di Gesù Cristo. Jesucristo se da a conocer. Gesù si fa conoscere. Estamos trabajando con un título, Hijo del Hombre. Noi stiamo lavorando con un titolo, Figlio dell'uomo. Apocalipsis capítulo 1, versículo 13. Apocalisse capitolo 1, versetto 13. Apocalipsis capítulo 14, versículo 14. Apocalisse capitolo 14, versetto 14. Estamos mirando cómo se relaciona el Señor Jesús con Dios. Noi stiamo osservando come si relaziona il Signore Gesù con Dio. Y lo estamos haciendo antes de estudiar el Hijo del Hombre como un ser humano. E lo stiamo facendo prima di studiare il Figlio dell'uomo come essere umano. Y ya comentamos y leímos en el libro de San Marcos el Hijo del Hombre como un ser divino. Già abbiamo visto che nel libro di San Marco il Figlio dell'uomo è presentato come un essere divino. Ahora estamos trabajando con las dos frases que usa Dios en San Mateo. E ora stiamo lavorando con le due frasi che usa Dio in San Matteo. San Mateo capítulo 3, versículo 17. San Matteo capitolo 3, versetto 17. San Mateo capítulo 17, versículo 5. San Matteo capitolo 17, versetto 5. Dios declara, Dio dichiara: este es mi Hijo amado, questo è il mio figlio amato, en quien mi alma tiene contentamiento. in cui mi sono compiaciuto. Ya vimos que la frase mi Hijo amado Già abbiamo visto che la frase mio figlio amato aparece en el libro de Salmos capítulo 2, versículo 7. appare nel libro dei Salmi capitolo 2 versetto 7. Se habla de Dios y de su ungido, Si parla di Dio e del suo unto, Dios y el Mesías. Dio e il Messia. Y vimos en una manera clara cómo David habla de Jehová y del Señor. E abbiamo visto in una maniera chiara come Davide parla di Yahweh e del Signore. En el Salmo 110, versículo 1. Nel Salmo 110, versetto 1. Y vimos también cómo el Señor Jesús confirma el dicho de David en San Mateo capítulo 22. E abbiamo visto come il Signore conferma ciò che Davide ha detto in San Matteo capitolo 22. Versículo 41 en adelante. Il versetto 41 in avanti. Jesús da a entender Gesù dà a intendere que Él es ese Señor del que habla David. che lui è il Signore di cui parla Re Davide. Queda bien claro Ed è molto chiaro que el Señor Jesús che il Signore Gesù es el Hijo de Dios. è il Figlio di Dio. Hijo de Dios es un título Figlio di Dio è un titolo que el Señor Jesús adopta cuando viene a la tierra. che Gesù ha adottato quando è venuto sulla terra. En el capítulo 2, versículo 7 de Salmo, el Salmo dice, yo publicaré el decreto E nel capitolo 2, versetto 7 del Salmo si dice: io pubblicherò il decreto, Jehová me ha dicho, mi hijo eres tú, yo te he engendrado hoy. in cui si dice: Yahweh mi ha detto, tu sei mio figlio e oggi io ti ho generato. Jesús es hijo de Dios por un decreto, Gesù è figlio di Dio per un decreto es el Mesías. ed è anche il Messia. Es la primera frase que usa Dios para hablar de Cristo en San Mateo 3:17. Ed è la prima frase che usa Dio per parlare di Cristo in San Matteo 3:17. 3,17. Mi hijo amado, Il mio figlio amato, el Mesías. il Messia. Cuando Satanás tienta a Jesús le dice, Quando Satana tenta Gesù gli dice: siendo que tú eres el hijo de Dios, dato che tu sei figlio di Dio, di que estas piedras se conviertan en pan. di che queste pietre diventino pani. Satanás sabe que ese hijo de Dios Satana sa che è figlio di Dio es Emanuel, ed è Emanuele, Dios con nosotros. Dio con noi. Sabe también que ese hijo de Dios, Sa anche che è figlio di Dio, según dice Isaías 9:6, según dice Isaías 9:6, es secondo quello che dice Isaia 9,6 è admirable, ammirabile, consejero, consigliere, Dios fuerte, Dio forte, Padre eterno, Padre eterno, príncipe de paz. principe della pace. Cuando hablamos del Señor Jesús, Quando parliamo del Signore Gesù, en el Evangelio según San Juan, nel Vangelo secondo San Giovanni, en el capítulo 1, versículo 1 al 3, nei versetti capitolo 1, versetti 1 a 3, la Biblia dice, la Bibbia dice: en el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. nel principio era la parola era con Dio e la parola era Dio. Todas las cosas por Él fueron hechas, Tutte le cose sono state fatte per mezzo di lei y sin Él nada de lo que ha sido hecho fue hecho. e nessuna cosa
delle cose che è stata fatta, no, allora, e Sì. niente è stato fatto se non per mezzo di lei. El versículo 14 dice, y el verbo se hizo carne. Nel versetto 14 dice, la parola si è fatta carne e ha abitato con Y el noi. verbo se hizo carne. Y vimos su gloria, gloria como del unigénito del Padre, lleno de gracia y de verdad. Allora, la parola si è fatta carne e abbiamo visto la sua gloria come quella dell'unigenito di Dio, ora non lo ricordo bene, Gloria como del unigénito del Padre, lleno de gracia y de verdad. come la gloria del Padre pieno di grazia e di verità. Pero hay una frase interesante en ese versículo Però c'è una frase interessante in questo versetto que dice que habitó entre nosotros. che dice che ha abitato tra di noi. Habitó significa hizo morada permanente. Abitare significa che ha dimorato, che ha preso dimora in una maniera permanente. Katoikeo, Katoikeo in greco. hace morada permanente. Stabilirsi permanentemente. Ese verbo que se hizo hombre, Questo verbo in cui dice che si è fatto uomo, creador de todas las cosas, creatore di tutte le cose, tomó la naturaleza humana, che prese la natura umana, se hizo humano para siempre. si fece umano per sempre. Satanás sabe Satana sa que ese ser llamado Jesús, che questo essere chiamato Gesù, creador de todo, creatore di tutto, había venido a la tierra era venuto in y terra tenía poder para crear lo que fuere. e aveva il potere per creare ogni cosa. Por eso le dice, Per questo gli dice, siendo que tú eres el Hijo de Dios, di que estas piedras se conviertan en pan. dato che tu sei figlio di Dio, digli che queste pietre diventino pani. Cuando Dios dice, este es mi Hijo amado, Quando Dio dice questo è il mio figlio amato, se está refiriendo al Mesías, si sta riferendo al Messia, a Dios con nosotros. a Dio con noi. Esa primera parte es interesante tenerla bien en cuenta Questa prima parte è molto importante tenerla in considerazione, porque ya vimos en cierto modo el Hijo del Hombre como un ser divino. perché vediamo in una certa maniera il figlio dell'uomo come un essere vivente. El Señor Jesús deja bien en claro Il Signore Gesù aveva ben in chiaro su divinidad. la sua divinità. Cuando lo adoraban aceptaba la adoración. Quando adoravano Gesù, lui accettava di essere adorato. Felipe le preguntó, Filippo gli domandò, Señor, muéstranos al Padre y nos basta. Signore, mostraci il Padre e ci basta. El Señor Jesús le contestó, E il Signore Gesù gli rispose, tanto tiempo hace Felipe que estoy con ustedes y dice, muéstranos al Padre. tanto tempo Filippo io sono con te, con voi, e tu dici mostraci il Padre? El que me ha visto a mí ha visto al Padre. Colui che ha visto me ha visto il Padre. Jesús estaba muy consciente quién era Él. Gesù era molto consapevole di chi fosse. Él sabía que era un ser divino. Lui sapeva di essere Dio, di natura divina. Él se conocía a sí mismo. Lui conosceva se stesso, De manera que Dios cuando dice, este es mi Hijo amado, di maniera tale che quando Dio disse questo è il mio amato figlio, se está refiriendo a un ser que no es común. si sta riferendo a un essere che non è comune. Es el único ser como Él. È l'unico essere lui in questa maniera. Por eso es unigénito. Come dice? Unigénito. Sì, perché è l'unigenito, Es monogenes. è monogenes. No hay otro ser que siendo Dios se haya hecho hombre. Non c'è un altro che essendo Dio si è fatto uomo. De allí la importancia de conocer a Jesús. Vedete quanto è importante conoscere Gesù, Un ser divino un essere divino que se hace hombre. che si fa uomo, Un ser divino un essere divino que viene y se hace hombre para morir por nosotros. che si fa uomo per morire per noi. Necesitamos ver la segunda parte de la frase de Dios. Ora dobbiamo vedere la seconda parte della frase di Dio. Veremos la segunda parte de la frase de Dios para luego ver el Hijo del Hombre como el ser humano. E allora studieremo la seconda parte di questa frase di Dio per cercare di capire il figlio di Dio come essere umano. ¿Por qué estamos estudiando esto? Perché stiamo studiando questo? La clave de la salvación es Cristo Jesús. La chiave della salvezza è Cristo Gesù. El Evangelio es Cristo Jesús. L'Evangelo è Gesù Cristo. La salvación es Cristo Jesús. La salvezza è Gesù Cristo. Cuando presentaron a Jesús en el templo, Simeón vio al niño y dijo, hoy han visto mis ojos tu salvación. Quando portarono Gesù al Tempio, lo presentarono al Tempio, Simeone disse, oggi i miei occhi hanno visto la tua salvezza. En el capítulo 19 del libro de San Lucas, versículo 9 y 10,
10, e nel capitolo 19, 19 di San Luca, versetti 9 e 10, en la casa de Zaqueo, in casa di Zaccheo, el Señor Jesús dijo, il Signore Gesù disse: hoy la salvación ha venido a esta casa. oggi la salvezza è entrata in questa casa. ¿Quién estaba en la casa de Zaqueo? Chi sa della casa di Zaccheo? Jesús. Gesù. ¿Quién es la salvación? Chi è la salvezza? Jesús. Gesù. ¿Quién es el Evangelio? Chi è l'Evangelo? Jesús. Gesù. Si usted dice que tiene o conoce la salvación y no conoce a Jesús, está equivocado. Gesù dice che chi dice di sapere, di conoscere la salvezza, ma non conosce Gesù, sta sbagliando. Es importante entender esto È importante capire questo y llenar la mente con la palabra de Dios entendiendo esto. e riempire la mente della parola di Dio comprendendo questo. Cuando su cerebro lo entiende, Quando il nostro cervello lo capisce, cuando la información es suficiente en su mente, quando le informazioni sono sufficienti, sono nelle nostre menti, el Espíritu Santo toma esta información de la Biblia lo Spirito Santo prende queste informazioni della Bibbia y empieza a producir una transformación en tu vida. e incomincia a produrre una trasformazione nella tua vita. La peor tragedia del mundo cristiano de hoy La peggiore tragedia del mondo cristiano di oggi es la religiosidad. è la religiosità. La gente muy religiosa, La gente è molto religiosa, pero la gente necesita ser cristiana. ma le persone hanno bisogno di essere cristiane. Un cristiano Un cristiano es una persona que conoce y ama a Cristo, è una persona che conosce e ama Cristo, pero necesitamos conocer a però Cristo. abbiamo bisogno di conoscere Cristo. Para conocer a alguien Per conoscere qualcuno hay que tomar tiempo para tratarse con la persona, bisogna prendere tempo per conoscere la persona, escuchar a la persona, ascoltare la persona, hablarle a la persona parlare con la persona, y pasar tiempo con la persona. passare del tempo con la gente. Si usted no dedica tiempo a alguien, no lo va a conocer. Se voi non dedicate tempo a qualcuno non lo conoscerete mai. En esta semana E in questa settimana necesitamos conocer a Jesús. abbiamo bisogno di conoscere Gesù. No importa a qué cultura usted pertenezca, Non importa a quale cultura voi abbiate, ni en qué lugar del mundo usted viva. in qualunque posto del mondo vivete, Cuando usted verdaderamente conoce a Jesús, quando voi veramente conoscerete Gesù, le cambia la vida. vi cambia la vita. Es automático. È automatica la No cosa. se puede evitar. Non si può? Evitar. Non si può evitare. Si usted lo conoce, Se voi lo conoscete, Él lo cambia. allora lui vi cambia. Si usted no lo conoce, Se voi non lo conoscete, usted no cambia. voi non cambiate. La palabra arrepentimiento significa cambio de la mente. La parola pentimento significa cambiamento della mente. Juan el Bautista predicó el arrepentimiento. Giovanni Battista predicò il pentimento. San Mateo capítulo número 3, versículo 1 en adelante. San Matteo capitolo 3, versículo 1 al 3. 3, 1 a 3. Juan el Bautista decía, arrepentíos porque el reino de los cielos se ha acercado. Giovanni Battista diceva pentitevi perché il regno dei cieli è vicino. El Señor Jesús comenzó a predicar San Mateo 4, 17. E il Signore Gesù incominciò a predicare, così come è scritto in Matteo 4,17, Arrepentíos porque el reino de los cielos se ha acercado. e diceva la stessa cosa, pentitevi perché il regno dei cieli è vicino. Pedro dijo en Hechos capítulo 2, versículo 37-38, Ma dice in Atti capitolo 2, versetto 35 a 38, la gente preguntó, varones galileos, ¿qué haremos? e la gente domandò, dice, ma uomini di Galilea, che faremo? Pedro contestó, E Pietro rispose, arrepentíos y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados pentitevi e ciascuno di voi sia battezzato nel nome di Gesù Cristo per il perdono dei peccati. y recibiréis el don del Espíritu E Santo. allora sì che riceverete in dono lo Spirito Santo. Pablo dijo en Hechos capítulo 17, versículo 30, Paolo dice negli Atti capitolo 17, versetto 30, Dios manda a todos los hombres que se arrepientan. Dio manda a tutti gli uomini il pentimento affinché si pentano. San Marcos capítulo 6, versículo 12, San Marco capitolo 6, versetto 12, 12, los discípulos predicaron el arrepentimiento. i discepoli predicarono il pentimento. La palabra clave en la predicación del Evangelio es arrepentimiento. La parola chiave nella predicazione del Vangelo è pentimento. Si usted no conoce a Jesús, Se voi non conoscete Gesù, no es una persona arrepentida. non siete delle persone pentite. El arrepentimiento lo produce el Espíritu Santo Il pentimento lo produce solo lo Spirito Santo y viene como consecuencia de conocer a Jesús. e arriva e viene come una conseguenza del fatto che conosciamo Gesù. Y si usted es una persona arrepentida, E se voi siete persone pentite, es una persona convertida.
Siete persone convertite. sufre la situación hermosa de la regeneración. La situazione bella della rigenerazione Hay un cambio en la vida. è un cambiamento di vita. Necesario es ese cambio en la vida. E questo è necessariamente bisogna cambiare la vita. Es imprescindible ese nuevo nacimiento. È imprescindibile questa nuova nascita. Ser cristiano no es aprender un nuevo concepto, Essere cristiani non è apprendere nuovi es concetti, conocer a una persona. è conoscere una Y persona. al conocer a esa persona, E quando si conosce questa se persona, produce un cambio en tu vida. avviene un cambio nella tua vita. Pregúntate, Domandati, ¿he nacido de nuevo? sono nato di nuovo? Pregúntate, Domandati, ¿he conocido a Jesucristo? ho conosciuto Gesù Cristo? Pregúntate, Domandati, ¿cuál es mi experiencia con Él? qual è la mia esperienza con Lui? ¿Eso es de vida o muerte? È una questione di vita o di morte, Eso es imprescindible. è imprescindibile. Por eso necesitamos conocerle a Él. Per questo è necessario che noi lo conosciamo. Cuando el conocimiento de la persona de Cristo entra a nuestra mente, Quando la conoscenza della persona di Cristo penetra nella nostra mente, cuando la palabra de Dios inunda nuestro ser, quando la parola di Dio inonda il nostro essere, el cambio se produce en forma automática. allora il cambiamento avviene in una forma automatica. Nuestro nuevo nacimiento es una realidad. La nuova nascita è una realtà. Por eso es imprescindible la Biblia. Per questo è imprescindibile la Bibbia. Somos participantes de la naturaleza de Cristo. Siamo partecipi della natura di Cristo. En 1 de Pedro capítulo 1, versículo 23, In 1 Pietro capitolo 1 versetto 23 la Biblia dice, la Bibbia dice: renacidos no de simiente corruptible, rinati non da seme corruttibile, sino de incorruptible, ma da seme incorruttibile, por la palabra de Dios que vive y permanece para siempre. attraverso la parola di Dio che vive e permane per sempre. Por eso Per questo bombardearemos tu mente con la Biblia, noi questa sera bombarderemo la tua mente con la Bibbia, la llenaremos de la Biblia, la riempiremo di Bibbia, nos sumergiremos en la Biblia, vi sommergeremo di Bibbia, contemplaremos la Biblia, contempleremo la Bibbia, porque es en esa palabra de Dios perché in questa parola di Dio que se encuentra el poder que nos cambia y nos transforma. che noi troviamo il potere che ci cambia e ci trasforma. Pedro dice, renacidos, Pietro dice rinati, volver a nacer, nascere di nuovo, no de simiente corruptible, non da seme corruttibile, sino de incorruptible, ma da incorruttibile, por la palabra de Dios. con la parola di Dio. Al conocer a Jesús, Conoscendo Gesù, que es un ser divino, che è un essere divino, nuestra mente se expande, la nostra mente si amplia, nuestro ser se enfoca il nostro essere si y infuoca, empezamos a ver cuánto valor tenemos a prescindere da quanto valore abbiamo. porque Cristo se hizo hombre por amor a nosotros. Allora, Porque Cristo se hizo hombre por amor a nosotros. Cristo si è fatto uomo per amore nostro. Recuerde que vino del cielo a la tierra, Ricordiamoci che scese dal cielo e venne in terra, nació como un bebé indefenso, nacque come un bebè indifeso, pasó 33 años y medio en este mundo, passò 33 anni e mezzo in questo mondo, aprendió la obediencia por lo que sufrió, apprese ad ubbidire attraverso la sofferenza, sacrificó su vida por amor a usted y por amor a mí, sacrificò la sua vita per amore vostro e per amore mio, resolvió el problema del pecado que empezó en el cielo, risolse il problema del peccato che era iniziato in cielo, desde la tierra, dalla terra para beneficio de todo el universo. per beneficio di tutto l'universo. Ahora la tierra Ora la terra se convierte si converte, en el punto de estudio de todo el universo. diventa il punto di osservazione per tutto l'universo. Ahora la tierra Ora la terra es la universidad del universo. è l'università di tutto l'universo. Como estuvo aquí el Señor Jesús, Come fu qui il Signore Gesù, la ciencia del conocimiento de la verdad la scienza della conoscenza della verità parte de la tierra parte dalla terra para todo el universo. e si diffonde in tutto l'universo. Si el ser humano entendiera el valor de su existencia, Se l'essere umano comprendesse el il valor valore de su di tutta la sua existencia, esistenza, comprendería y entendería lo grandioso que está pasando en su vida. comprenderebbe ciò che di grande e di valoroso che sta succedendo nella sua vita. ¿Qué está diciendo este hombre? Che cosa sta dicendo questo uomo? Preguntaría usted. Domanderete voi. Efesios capítulo 3, versículo 10. Efesini capitolo 3 versetto 10. Mire lo que dice la Biblia. Guardate cosa dice la Bibbia. Adelante. Efesios 3, 10.
Efesini 3:10, affinché nel tempo presente, per mezzo della Chiesa, sia manifestata ai principati e alle potestà nei luoghi celesti la multiforme sapienza di Dio. ¿Cuál es el deber de la iglesia? Qual è il dovere della Chiesa? Dar a conocer la multiforme sabiduría de Dios. Far conoscere la multiforme saggezza di Dio. ¿A quiénes tiene la iglesia que darle a conocer la multiforme sabiduría de Dios? A chi deve far conoscere la Chiesa la multiforme saggezza di Dio? Dice a los principados y a las potestades en los lugares celestiales. San Paolo dice ai principati e alle potestà che sono nei luoghi celesti. ¿Lo dice o no lo dice? Lo dice o non lo dice? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Es verdad o no es verdad? È verità o non è verità? ¿Sí o no? Sì o no? Ponga cuidado ahora. Fate attenzione ora. En 1 de Corintios capítulo 4, versículo 9, In 1 Corinzi capitolo 4 versetto 9 el apóstol Pablo l'Apostolo Paolo describe tres grupos. descrive tre gruppi. Por eso es tan importante lo que estamos estudiando. Per questo è importante ciò che noi stiamo studiando. ¿Cuáles son esos tres grupos que necesitan saber esta verdad? Quali sono questi tre gruppi che hanno bisogno di conoscere questa verità? 1 de Corintios capítulo 4, versículo 9. 1 Corinzi capitolo 4 versetto 9. Perché io ritengo che Dio ha designato noi apostoli come gli ultimi di tutti, come uomini condannati a morte, poiché siamo stati fatti un pubblico spettacolo al mondo, agli angeli e agli uomini. Tres grupos. Tre gruppi. Al mundo, Il mondo, a los ángeles, gli angeli, a los hombres. gli uomini. Los hombres están en la tierra, Gli uomini stanno in terra. los ángeles están en el cielo. Gli angeli stanno in cielo. Y el mundo, E il mondo, el cosmos, il cosmo, es todo el universo. è nell'universo. ¿Es importante la vida suya? È importante la vita ¿Sí o no? vostra? Sì ¿Es o no? importante o no es È importante? importante o non importante? A ver, ¿sí o no? Vediamo se sì o ¿Sí o no? Usted es tan importante que Dios quiere darse a conocer con usted y a través de usted en la tierra, en el cielo y en el universo. Voi siete tanto importanti che il Signore con voi è, Quiere darse a vuole, conocer. vuole farsi conoscere in terra, in cielo e nell'universo. ¿No lo dice la Biblia? Non lo dice la Bibbia? ¿Lo dice o no lo dice? Lo dice o non lo dice? Necesitamos volver a la Biblia. Abbiamo bisogno di ritornare alla Bibbia. Necesitamos llenarnos de la Biblia. Abbiamo bisogno di riempirci di Necesitamos sumergirnos a la Bibbia. Biblia. Abbiamo bisogno di sommergerci nella Necesitamos permitir que la Biblia nos cree la mente de Cristo. Bibbia. Abbiamo bisogno che la Bibbia crei in noi la mente di Cristo. En 1 de Corintios capítulo 2, versículo 16, Pablo dice, In 1 Corinzi capitolo 2 versetto 17 Paolo dice: mas nosotros tenemos la mente de Cristo. Ma noi abbiamo la mente di Cristo. Jesús siempre dijo, Se Gesù sempre disse, escrito está. e così sta scritto. ¿Sí o no? Sì o no? ¿Sí o no? Sì o no? Número 1. Numero 1. En su vida moral siempre dijo, escrito está. Nella sua vita morale è sempre scritto, diceva sempre così sta scritto. A Satanás le dijo, escrito está. A Satana gli disse così sta scritto. A los escribas y a los fariseos le preguntaba, ¿qué está escrito en la escritura? Gli scribi farisei gli domandava cosa sta scritto nelle scritture. Y siempre expresó, E sempre espresse porque es necesario que se cumpla todo lo que está escrito de mí en las escrituras. che è necessario che si compia tutto ciò che nelle scritture è scritto su di me. Necesitamos llenarnos de la escritura. Abbiamo bisogno di riempirci della scrittura. Necesitamos entender las escrituras. Abbiamo bisogno di capire la scrittura. Es más que jugar a ser miembro de una iglesia. È di più che giocare ad essere membro di una chiesa. Es más que ser miembro de un grupo religioso. È di più che essere membro di un gruppo religioso. Es un asunto serio. È un fatto serio. Es dar a conocer a Dios. Es dar a conocer a Dios. Sta? Es dar a conocer a Dios. Ah, darsi a conoscere a Dio. Sì. Necesitamos conocer más a Jesús. Abbiamo bisogno di conoscere di più a Gesù. Este es mi Hijo amado en quien mi alma tiene contentamiento. Questo è il mio figlio prediletto di cui mi sono compiaciuto. Mi Hijo amado, Il mio amato figlio. un ser divino, Un essere divino. el ungido, L'unto. el Mesías, Il Messia. Dios con nosotros. Dio con noi. La segunda parte dice en que mi alma tiene contentamiento.
La seconda parte dice in cui mi sono compiaciuto. Trabajemos con esto ahora. Ora vedremo questo. Recuerde que nosotros debemos estudiar el Hijo del Hombre como un ser humano. Ricordatevi che noi dobbiamo studiare il Figlio di Dio come essere umano. Y antes de hacerlo, E prima di farlo estamos mostrando la tesis de Jehová, la tesis de Dios, stiamo mostrando la tesi di Yahweh, la tesi di Dio, lo que Dios repitió 2 veces. ciò che Dio ha ripetuto 2 volte, Mateo 3:17, Mateo 17:5. Matteo 3,17 e Matteo 17,5. Cuando Dios dijo, Quando Dio disse, este es mi Hijo amado en quien mi alma tiene contentamiento. questo è il mio figlio prediletto in cui mi sono compiaciuto. Ahora necesitamos ver la segunda parte en quien mi alma tiene contentamiento. E ora vedremo la seconda parte in cui mi sono compiaciuto. La primera parte está en Salmo 2, versículo 7. E la prima parte sta nel Salmo 2, versetto 7. La segunda parte en Isaías, capítulo 42, versículo 1. E la seconda parte in Isaia, capitolo 42, versetto 1. Recuerde que estos versículos los escogió Dios. Ricordatevi che questi versetti li ha scelti Dio Y de estos 2 versículos creó uno. e facendo la sintesi di questi 2 versetti ne ha creato uno solo. Capítulo 42, versículo 1, Isaías. Capitolo 42, versetto 1 dice così: Adelante. Ecco il mio servo che io sostengo, il mio eletto in cui la mia anima si compiace. Ho posto il mio spirito su di lui, egli porterà la giustizia alle nazioni. Mire el versículo otra vez. Osservate il versetto un'altra volta Dice, he aquí mi siervo, yo le sostendré. e dice: ecco il mio servo che io sosterrò, Mi escogido. il mio eletto. Y ahora viene la frase, Ed ora c'è proprio la frase en quien mi alma tiene contentamiento. in cui la mia anima si compiace. ¿No es esa la frase que usó Dios? Non è questa la frase che ha usato Dio? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Es así o no es así? È così o non è così? Amén, amén. Amen. Este es mi Hijo amado, Salmos capítulo 2, versículo 7. Questo è il mio figlio amato, capitolo 2 di Matteo, versetto 7. Salmo 2, 7. Y ahora dice, en quien mi alma tiene contentamiento, Isaías 42, 1. E in Isaia 42, versetto 1 dice: di cui mi sono compiaciuto. Dios usa estos 2 versículos Dio usa questi 2 versetti para decirnos per dirci que Jesús es un ser divino che Gesù è un essere divino y se hace un ser humano, e si fa essere umano, que es un ser de arriba che è un essere che viene dall'alto y ahora viene y se hace un ser humano de abajo como el siervo sufriente. e ora diventa un essere umano qui in basso come un servo sofferente. Mire el versículo 1 otra vez. Osservate di nuovo il versetto 1. He aquí mi siervo. Ecco il mio servo. Isaías capítulo 52, In Isaia capitolo 52, versículo 13, versetto 3, 13, ¿Cómo dice el versículo 13? come dice il versetto 13, dice così: ecco il mio servo prospererà e sarà innalzato, elevato e grandemente esaltato. Si usted lee desde el versículo 13 del capítulo 52, Se voi avete letto il versetto 13 del capitolo 52 hasta el capítulo 53, versículo 12, sino al capitolo 53, versetto 12, descubre scopre, a Dios hablando de Jesús. scoprirete Dio che parla di Gesù. Nos habla de Jesús como el Mesías sufriente, el Mesías. Non ci parla di Gesù, cioè ci parla di Gesù come il Messia Ahora como el siervo sufriente. e ora come il servo sofferente, Mi siervo. il mio servo. Versículo 6. Versetto 6, Capítulo 53, versículo 6. capitolo 53, versetto 6. Mire lo que dice. Noi tutti come pecore eravamo erranti, ognuno di noi seguiva la propria via, e l'Eterno ha fatto ricadere su di lui l'iniquità di noi tutti. ¿Qué hizo Dios? ¿Dónde colocó todas nuestras iniquidades? E perciò Dio dove ha collocato tutta questa iniquità? Encima de su siervo. Sul suo servo. ¿No es eso lo que dice el versículo 6? Non è questo quello che dice il versetto 6? Mas Jehová cargó en él el pecado de todos nosotros.
ma Yahweh ha fatto ricadere su di lui i peccati di tutti noi. En la cruz del Calvario, ¿tomó Cristo el pecado de todos nosotros, sí o no? Sulla croce del Calvario Gesù ha preso su di sé i peccati nostri, sì o no? ¿Sí o no? Sì o no? Versículo 11. Versetto 11. ¿Qué dice el versículo 11? Adelante. Dice il versetto 11: egli vedrà il frutto del travaglio della sua anima e ne sarà soddisfatto. Per la sua conoscenza, il giusto, il mio servo, renderà giusti molti perché si caricherà delle loro iniquità. Yo pregunto, Io domando, ¿dice o no dice que Jehová cargó en él todas las iniquidades nuestras, sí o no? dice o non dice che Yahweh caricò su di lui tutti i nostri peccati? Sì o no? ¿Lo hizo o no lo hizo? ¿Dice el versículo 11 o no lo dice? Lo dice o non lo dice? Versículo 12. Nel versetto 12, 12esimo, Adelante. dice così: perciò gli darò la sua parte fra i grandi ed egli dividerà il bottino con i potenti, perché ha versato la sua vita fino a morire ed è stato annoverato fra i trasgressori. Egli ha portato il peccato di molti e ha interceduto per i trasgressori. La pregunta, La domanda: ¿el siervo de Dios il servo di Dio tomó el pecado de todos nosotros? prese il peccato da tutti noi? ¿Sí o no? Prese i nostri peccati da ¿Lo noi? dice el versículo 6? Lo dice nel versetto 6? ¿Lo dice el versículo 11? Lo dice l'11? ¿Lo dice el versículo 12? Lo dice il versetto 12? Y en San Juan capítulo 1, versículo 29, E in San Giovanni capitolo 1 versetto 29 Juan el Bautista dijo, Giovanni Battista disse: he aquí el Cordero de Dios ecco l'agnello di Dio que lleva, que quita el pecado del che mundo. toglie i peccati del mondo. Mi pregunta, E la mia domanda: ¿es Jesucristo el siervo sufriente, sí o no? è Gesù Cristo il servo sofferente, sì o no? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Vino a pagar el precio de nuestros pecados, sí o no? È venuto a pagare il prezzo dei nostri peccati, sì o no? Esto tiene que estar claro. Questo deve essere chiaro. Si usted no tiene eso claro, Se voi non avete questo chiaro, usted está jugando con algo muy peligroso. voi state giocando con qualcosa di pericoloso. Cuando usted pierde la salvación, la perdió para siempre. Quando voi perdete la salvezza, la perdete per sempre. Si hay algo serio en su vida, es su salvación. C'è qualcosa, la cosa seria è solo nella salvezza in Cristo. La peor tragedia del ser humano La peggiore tragedia dell'essere umano es que no se ha dado cuenta è che non si dà conto lo peligroso que es el pecado. del pericolo che c'è nel peccato. El pecado es tan pecaminoso Il peccato è talmente peccaminoso que solo podía ser pagado che solo poteva essere pagato con la vida del Hijo de Dios. con la vita del Figlio di Dio. Piense por un momento, Pensate per un momento. si Dios no hizo nada para impedir la muerte de Cristo en la cruz, Se Dio non avesse fatto niente per impedire la morte di Cristo sulla croce estuvo tranquilo, e sarebbe stato tranquillo dejó que el proceso siguiera. e qualunque cosa sarebbe accaduta, En Getsemaní Cristo 3 veces oró, si es posible, pase de mí esta copa. in quella circostanza Gesù 3 volte disse: Signore, fai che questo calice passi oltre. Dios no cambió las cosas, Dio non cambiò niente. las cosas se La mantuvieron. cosa rimasero così come Había una sola manera de pagar el precio del pecado, perché c'era solo una maniera di pagare il prezzo del muriendo en peccato: la cruz. morire sulla croce. Si Dios soportó la muerte de Cristo en la cruz, Se Dio sopportò la morte di Cristo sulla croce, si no la impidió, se non la impedì, ¿qué garantiza que usted se salvará estando en sus pecados? chi ci garantisce che noi saremo salvati rimanendo nei nostri peccati? Recuerde, Ricordate el Señor nos salva del pecado, che il Signore ci salva dal peccato, pero no nos salva en el pecado. però non ci salva nel peccato. Eso tiene que estar claro. Questo deve essere chiaro. Eso tiene que estar claro en tu mente. Questo deve essere chiaro nella tua mente. Si Dios fue capaz de hacerse hombre para pagar el precio del pecado, Se Dio fu capace di farsi uomo per pagare il prezzo del peccato, entonces el pecado es un asunto serio y espantoso. e allora il peccato significa che è una faccenda seria e spaventosa. No es sabio jugar con el pecado. Non è saggio giocare col peccato. No es sabio mantenerse en el pecado. Non è saggio
coraggio mantenersi nel peccato. No hay seguridad en el pecado. Non c'è nessuna sicurezza nel peccato. No piense que Dios es tan bueno que tolerará tu pecado y te salvará en el E pecado. non pensate nemmeno che Dio sarà così buono che tollererà il tuo peccato Lo- e ti salverà ugualmente. Los antediluvianos se mantuvieron en el pecado y fueron arrasados por el diluvio. Gli antediluviani rimasero nel peccato e furono portati via dal diluvio. Sodoma y Gomorra se quedaron en pecado y fueron consumidas por el fuego. Sodoma e Gomorra sono rimasti nel peccato e sono stati consumati dal fuoco. No permitas que el enemigo te engañe pensando Non permettete che il nemico vi inganni pensando que puedes mantenerte en el pecado y salvarte en el pecado. che puoi rimanere nel peccato ed essere salvo nel peccato. Es È imposible. impossibile questo. El Señor nos salva del pecado. Il Signore ci salva dal peccato. Justificación significa Giustificazione significa perdón del pecado. perdono del peccato. Significa Significa liberación de la culpa por el pecado. liberazione dalla colpa a causa del peccato. Significa Significa liberación del castigo por el pecado. liberazione dal castigo che il peccato comporta. Significa Significa reconciliación con Dios. riconciliazione con Dio. Volver otra vez a una relación íntima y estrecha con Dios. Tornare di nuovo ad avere una relazione intima con Dio. Recuerda Ricordati que el Señor no soporta el pecado, che il Signore non sopporta il peccato. no tolera el Non pecado tollera il peccato. y aceptó hasta la muerte de Jesucristo E accettò persino la morte di Gesù Cristo para erradicar el pecado. per sradicare il peccato. Cuando la Biblia habla de la ira de Dios, Quando la Bibbia parla dell'ira di Dio, nos está diciendo non ci sta dicendo que todo lo que Dios ha creado es para beneficio y bendición de sus hijos. che tutto ciò che ha creato è per la benedizione e il beneficio dei suoi figli. En Génesis capítulo 1, versículo 31, In Genesi 1:31 la Biblia dice, la Bibbia dice: y vio Dios que todo lo que había hecho era bueno en gran manera. Dio vide che tutto ciò che aveva visto era buono in ogni modo. Cuando el pecado entró, Quando il peccato entrò, trastornó todo lo que era bueno en gran manera. trasformò tutto ciò che era buono in gran misura. Todo lo trastornó. Tutto fu trasformato. Ahora Dios se hace hombre y entra en este mundo. Ora Dio si fa uomo e entra in questo mondo. Cuando el pecado entra, entra la muerte. E quando il peccato entra la morte. Cuando entra Cristo, entra la vida. Quando entra Cristo entra la vita. Entra para traer la vida otra vez. Entra per portare la vita di nuovo. Cuando el pecado se enciende, la ira de Dios aparece. Quando il peccato si accende, l'ira di Dio appare. Aparece la ira de Dios para borrar, para deshacer lo que daña a sus hijos, a su creación. L'ira di Dio appare per cancellare, per distruggere ciò che distrugge i suoi figli. Dios ha sido misericordioso, Dio è stato misericordioso, ha sido paciente, è stato paziente, ha tolerado la existencia del pecado, ha tollerato l'esistenza del peccato dando tiempo a ti y a tu familia per dare tempo a te e alla tua famiglia para que se arrepientan. affinché vi pentiate. La gracia común abre un tiempo, un espacio de bendición, La grazia comune copre un tempo di grazia e di benedizione. pero esa gracia común no te salva. Però questa grazia comune, cioè una grazia superficiale sarebbe, non ti salva. Este tiempo es para que conozcas a Jesús, Il tempo è affinché tu possa conoscere Gesù, para que conozca la verdad, affinché tu conosca la verità, para que te entregues al Señor affinché tu ti abbandoni a Dio y entonces reciba la gracia salvadora. e così riceverai la grazia della salvezza. Esa gracia salvadora se encarna en la persona de Jesús. La grazia salvifica si incarna nella persona di Cristo. Jesús es el don de Dios, Gesù è il dono di Dio. el regalo inmerecido que nos da Dios. È il regalo che noi non abbiamo mai meritato. Nunca merecemos ese regalo. Mai abbiamo meritato questo regalo. Jesús pagó el precio de nuestro pecado. Gesù ha pagato il prezzo del nostro peccato. Ahora en Cristo Ora in Cristo somos más que vencedores. siamo più che vincitori. Ahora en Cristo Ora in Cristo Dios triunfa y vence la maldad y el pecado. Dio trionfa e vince la malvagità del peccato. Romanos capítulo 8. Romani capitolo 8. Por eso es tan importante conocer a Cristo. È molto importante conoscere Cristo. No es cuestión de yo conozco, yo amo a Cristo. Non è questione di io conosco e io amo Cristo. ¿Cómo lo conoce? ¿Cómo lo sabe? ¿Cómo lo entiende? Come lo conosciamo? Come
come lo intendiamo. Cuando el Señor Jesús venga, Quando Gesù verrà, le dirá a la gente, dirà alla gente, dice él, no todo el que me dice Señor, Señor entrará en el reino de los non cielos, tutti coloro che dicono Signore, Signore entreranno nel regno dei cieli, sino el que hace la voluntad de mi Padre que está en los cielos. ma coloro che fanno la volontà del Padre che sta in cielo. Muchos me dirán en aquel día, Molti mi diranno in quel giorno, Señor, en tu nombre echamos fuera demonios, Signore, noi nel tuo nome abbiamo cacciato i demoni, en tu nombre hicimos muchos milagros. nel tuo nome abbiamo fatto molti miracoli. Dice el Señor Jesús, E dirà il Signore y Gesù, yo le protestaré, y yo les diré, io vi dirò, apartaos de mí, hacedores de maldad. allontanatevi da me, operatori di iniquità. Mucha gente en las iglesias, Molte persone nella Chiesa, muy religiosa, molte religioni, cuando el Señor Jesús venga, quando il Signore verrà, descubrirán scopriranno que no lo conocen. che non lo conosce. Esto es serio, E questo è grave, esto es de vida o muerte. questo è di vita o di morte. ¿Se entiende lo que estamos diciendo? Avete capito quello che stiamo dicendo? ¿Se entiende o no se entiende? Si capisce o se non si capisce? No deje en juego lo más importante en su vida. Non lasciate una cosa così importante nella vostra vita. Romanos capítulo 8, Romani capitolo 8, versículo 32 en adelante, dice la Biblia. versetto 32 in avanti dice così: certamente colui che non ha risparmiato il suo proprio figlio, ma lo ha dato per tutti noi, come non ci donerà anche tutte le cose con lui? Chi accuserà gli eletti di Dio? Dio è colui che li giustifica. Chi è colui che li condannerà? Cristo è colui che è morto e inoltre è anche risuscitato. Egli è alla destra di Dio ed anche intercede per noi. Pregunto, Domando, ¿es cierto esto o no lo es? e certo questo non è certo. ¿Sí o no? Sì o no? Mire lo que dice el versículo 34. Guardate cosa dice il versetto 34. Una pregunta. Una domanda. ¿Quién es el que condenará? Chi è colui che li condannerà? Y responde, E si risponde, Cristo es el que murió. Cristo è colui che è morto. Y añade, E aggiunge, más aún el que también resucitó, e inoltre che è anche risuscitato. el que además está a la diestra de Dios, Colui che anche più sta alla destra di Dio. el que también intercede por nosotros. Colui che intercede per noi. La salvación está segura, asegurada, pagada y garantizada. La salvezza è sicura, è pagata e garantita. Sin embargo, Senza dubbio, asegúrese usted assicuratevi de que está en Cristo Jesús, che sia la salvezza in Cristo Gesù, que usted está conectado a Jesús, che voi siate connessi que usted a se ha Gesù, entregado a Jesús, che vi siete abbandonati a Cristo, que usted pertenece a Jesús, che voi apparteniate a Cristo, que usted es propiedad de Jesús. che voi siete proprietà di Gesù. Asegúrese a la luz de la Biblia. Assicuratevi alla luce della Bibbia. El Señor Jesús Il Signore Gesù es el siervo sufriente. è il servo sofferente. Vino a pagar el precio del pecado, È venuto a pagare il prezzo del peccato, a tomar el pecado y echarlo sobre él, a prendere il peccato e a metterlo su di sé, a matar el pecado en su propio cuerpo, ad uccidere il peccato nel suo proprio corpo, a pagar el precio de tu pecado y de mi pecado. a pagare il prezzo dei tuoi peccati e dei miei. Un ser divino Un essere divino que se hace hombre che si fa uomo para resolver per risolvere el problema del pecado il problema del peccato desde la tierra dalla terra para todo el universo. per tutto l'universo. Recuerde que el problema del pecado empezó en el cielo. Ricordatevi che il problema del peccato ha avuto inizio in cielo. Por eso la tierra Per questo la terra es el libro de texto del universo. è il libro di testo di tutto El l'universo. universo entero, È l'universo intero. ángeles Angeli y todo el universo e tutto l'universo están mirando la tierra. stanno osservando la terra. Usted y yo somos los protagonistas. E voi e Dio siamo i protagonisti. Es más que ser miembro de la iglesia, Ed è più che essere membri di chiesa. es más que simplemente introducirnos en el cielo, Ed è semplicemente è più che essere introdotti in cielo. es dar a conocer la belleza de la salvación en Cristo Jesús. È
conoscere la bellezza della salvezza in Cristo Gesù. Es más que un concepto, es un principio, È più che un concetto, è un principio, es una experiencia, è un'esperienza, es algo existencial. è qualcosa di esistenziale. Por eso es tan importante la palabra adoración, Per questo è così importante la parola adorazione, porque la adoración no es un culto, perché l'adorazione non è un culto, es una vivencia, è un modo di una vivere, experiencia cotidiana, un'esperienza continua, un estilo de vida, uno stile una di vita, cultura de pensamiento, una cultura di una pensiero, cosmovisión. una cosmovisione, Es un ser para hacer. è un essere per essere. La persona que te conoce La persona che ti conosce debe estar conociendo los perfiles de Jesús. deve attraverso te conoscere il profilo di Cristo. Pedro dice en 1 de Pedro capítulo 2 versículo 9, Pietro dice in prima Pietro capitolo 2 versetto 9, mas vosotros sois linaje escogido, ma voi siete un lignaggio scelto, real un sacerdocio, real sacerdocio, nación santa, una gente santa, pueblo adquirido por Dios, che un popolo scelto da Dio, para que anunciéis las virtudes de aquel que os llamó de las tinieblas a su luz admirable. affinché voi annunciate le virtudi di colui che vi ha chiamato dalle tenebre alla luce. No dice, Non dice, vosotros seréis. non dice voi sarete, No dice, non dice vosotros seréis linaje escogido. voi sarete un lignaggio scelto, No dice, non dice vosotros seréis real sacerdocio. voi sarete un real sacerdote, No dice, non dice vosotros seréis nación santa. voi sarete una nazione santa, No dice, non dice vosotros anunciaréis las virtudes. voi annunzierete le virtù, Dice, ustedes lo son, dice voi lo siete, lo somos. lo siamo. La pregunta es, La domanda è, ¿lo somos? lo siamo? ¿Está tu vida reflejando las virtudes de aquel que te llamó de las tinieblas a su luz admirable? La tua vita sta riflettendo la virtù di colui che ti ha chiamato dalla luce? ¿Está mirando la gente la belleza y los perfiles de Cristo Jesús en la vida tuya? La gente sta vedendo il profilo di Gesù nella tua vita? ¿Cuántos días tenía Lázaro muerto? Quantos días? Tenía Lázaro muerto. Quanti giorni rimase Lazzaro nella tomba? ¿Cuántos días? Quanti giorni? 4. 4. ¿Estaba muerto? Era morto? ¿Sí o no? Sì, Estaba muerto. era morto. Bien muerto. Bien muerto. Muy muerto, acabadamente muerto. Un morto totalmente morto. ¿Sí o no? Sì o no? ¿Por qué Cristo esperó 4 días para resucitarlo? Perché Gesù aspettò 4 giorni per risuscitarlo? Porque había un folclore en el pueblo judío en ese tiempo Perché in quel tempo c'era un aspetto folcloristico nel popolo di Dio, muy pagano, molto pagano, de que el alma salía del cuerpo y podía volver a entrar al cuerpo. perché dicevano che l'anima che era uscita dal corpo poi poteva ritornare nuovamente nel corpo. Si lo resucitan el primer día, la gente no iba a creer en la resurrección, Se l'avesse risorto il primo Dio, risuscitato il primo giorno, porque la gente non avrebbe creduto el alla folclore pagano decía que el muerto duraba 3 días dando el alma dando vuelta para entrar en el cuerpo. Perché Ponga cuidado. Sì, ma lo dicono también aquí. Perché il folklore pagano diceva che entro i 3 giorni l'anima poteva rientrare nuovamente nel corpo. En 3 días. Nei 3 Él giorni. esperó 4 días E il Signore aspettò 4 giorni para que todo el mundo sepa que estaba verdaderamente muerto. affinché tutti sapessero che era veramente morto. Un muerto de 4 días tiene muchos gusanos. E un morto di 4 giorni ha già molti vermi. Muerto, muerto. Morto. No esté muerto refrigerado en una... No. Morto messo nel frigorifero. Y Lázaro estaba muerto, estaba enterrado en una tumba. E Lazzaro era morto ed era già stato sepolto nella tomba. ¿Qué dijo la hermana? ¿Qué dijo Marta? Che disse che sua sorella? Cuando Marta? Cristo dijo, quiten la piedra. E quando Gesù disse Y togliete la pietra. y de ya. Guardate che già puzza. ¿Estaba podrido o no estaba podrido? Era putrefatto o non era putrefatto? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Jesucristo lo resucitó o no lo resucitó? Gesù lo risuscitò? No. ¿Dónde se fueron los gusanos? Dove se ne andati a finire? ¿Dónde se fue la podredumbre? Dove se ne andò la putrefazione? ¿Lo hizo de nuevo o no lo hizo de nuevo? Lo fece di nuovo o non lo fece di nuovo? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Tiene Cristo poder para hacerte de nuevo? Gesù Cristo ha il potere di farti nuovamente? ¿Sí o no? Sì o no? Entonces no diga que soy débil, que no. Jesucristo es todopoderoso. Allora non diciamo che siamo deboli perché Dio è l'onnipotente.
No hay excusa para el pecado. Non c'è scusa per il peccato. Jesucristo murió en la cruz para pagar el precio de tu pecado. Gesù morì sulla croce per pagare il prezzo del tuo peccato. Se hizo hombre y caminó por la tierra. Si fece uomo e visse sulla terra. En el libro de Hebreos capítulo 4, versículo 15 y 16 dice la Biblia. E il libro di Ebrei, capitolo 4, versetto 15 dice, Versículo 15 y 16. Escuche, por favor, mire qué cosa linda para nosotros. Hebreos 4, 15 y 16. ¿Cómo dice? Porque no tenemos... Noi non abbiamo un sommo sacerdote che non possa simpatizzare con le nostre infermità, ma abbiamo uno che è stato tentato in ogni cosa come noi, senza però commettere peccato. E il poi 16? dice, accostiamoci dunque con piena fiducia al trono della grazia, affinché otteniamo misericordia e troviamo grazia per ricevere aiuto al tempo opportuno. Nos desesperamos porque somos malos y pecadores. Non dobbiamo disperare perché siamo dei peccatori. ¿Sí o no? Sì o no? Y vivimos cayendo. ¿Sí o no? E viviamo cadendo. Y sì o queremos no? hacer lo bueno y ser lo mejor y no podemos. Vogliamo fare le cose migliori, le cose buone, ma non le facciamo. Non ¿Entiende possiamo. Cristo nuestra situación? Capisce Gesù la nostra situazione? ¿La entiende o no la entiende? La capisce o non la capisce? A ver, ¿sí o no? Sì o no? ¿Sí o no? Sí o no. ¿Podemos acercarnos confiadamente a Jesucristo? Possiamo avvicinarci con fiducia a Gesù? ¿Entiende nuestra situación? Lei la capisce la nostra situazione? Dice, porque no tenemos un sumo sacerdote que no sea capaz de comprender nuestra situación. Qui dice che noi non abbiamo un sommo sacerdote che non è capace di capire le nostre situazioni. Dice, sino uno que fue tentado en todo según nuestra semejanza, pero sin pecado. Ma dice, noi abbiamo un sommo sacerdote che fu tentato in tutto come noi, ma senza peccare. ¿Conoce Cristo nuestro problema? Conosce Gesù i nostri problemi? A ver, ¿lo conoce o no lo conoce? Li conosce o non li conosce? Entonces necesitamos estudiar la Biblia Noi abbiamo bisogno di studiare la Bibbia para conocer a Jesús, per conoscere Gesù, para entender su interés y empeño por nosotros, per comprendere ciò che Lui intende fare para per ver noi, todo lo que Dios ha hecho en nuestro favor. per capire tutto ciò che Dio ha fatto per il nostro favore. Estudiando la Biblia, Studiando la Bibbia, se enciende y se levanta y se realiza nuestra fe. la nostra fede si realizza. Romanos 10, 17. Romani 10, 17. La fe es por el oír la palabra de Dios. La fede viene dall'udire la parola di Dio. Usted no puede tener fe en Dios si no estudia la Biblia. Noi non possiamo avere fede in Dio se non studiamo la Bibbia. La duda lo van a matar. La duda. I dubbi ci uccideranno. Si usted no estudia la Biblia, Se voi non studiate la Bibbia, si no se llena de la Biblia, se non ci riempiamo aunque di usted Bibbia, quiera, anche se voi desiderate, no le va a creer a Dios. voi non crederete mai in La Dio. fe nace al estudiar la Biblia. La fede nasce studiando la Bibbia. ¿Qué estamos haciendo hoy? Che stiamo facendo oggi? Estudiando la Biblia, Estudiando la Biblia. leyendo la Biblia, Leyendo la Biblia. sumergiéndonos en la Biblia. Sottomettendoci alla Bibbia. ¿Es así o no es así? È così o non è così? ¿Es así o no es así? Todo lo que estamos estudiando, ¿es así o no es así? Tutto quello che stiamo studiando è così. ¿Lo o ha non è hecho così? Dios? L'ha fatto Dio. ¿Dios se hizo hombre? Si è fatto uomo. ¿Nació como un indefenso niño? Nacque come un bimbo ¿Sí o indifeso. no? Sì o no? ¿Lo clavaron en una cruz? Lo inchiodarono in una ¿Pagó el croce. precio de nuestros pecados? Ha preso su di sé i nostri peccati. ¿Lo hizo o no lo hizo? Lo fece o non lo fece? El pecado Il peccato ha creado ha creato una situación una situazione de parálisis de los sentidos. di una paralisi nei sensi. Viendo, nei sentimenti. viendo no vemos, viendo no vemos Vedendo non vediamo y oyendo no oímos. e udendo non udiamo. Hay algo espantoso en nuestra mente, C'è qualcosa di spaventoso nella nostra mente. algo que no nos permite entender o comprender. Ha qualcosa che non ci permette né di intendere né di comprendere. Los ángeles se maravillan Gli angeli si meravigliano de nuestra actitud. della nostra attitudine. El universo entero se maravilla E l'universo intero si meraviglia de nuestra actitud. della nostra attitudine. ¿Cómo pueden ser así Come possono essere cuando così? Dios lo ha dado todo por ellos? Quando Dio ha dato tutto per loro. Mire lo que dice la Biblia. Guardate cosa dice la Cómo el Bibbia. enemigo está trabajando con tu mente Siccome il nemico sta lavorando nella para tua mente, distraerte de la Biblia. affinché tu ti distrai dalla Bibbia, Seamos sinceros. siamo sinceri. ¿Verdad que no estamos ocupando suficiente tiempo para la oración y la Biblia? È
È vero che noi non ci stiamo dedicando sufficientemente alla preghiera e alla Bibbia? Seamos sinceros. Dobbiamo essere sinceri. ¿Es así o no es así? Es así, Ahora, ¿no? miren lo que está pasando en su cerebro en estos momentos si no hay suficiente tiempo para la Biblia y la oración. E pensate vedete cosa sta succedendo nel vostro cervello in questo momento se non c'è sufficientemente tempo per la preghiera e lo studio della Bibbia. Ponga cuidado, no es cosa del pastor, Fate attenzione, non è una cosa del pastore, ni del anciano, né dell'anziano, ni de mamá, né della mamma, ni de papá. né di papà. Es cosa tuya y cosa mía. È cosa tua, è cosa mia, Es cosa de cada uno. è cosa di ognuno. El esposo no puede ayudar a la esposa. Lo sposo non può aiutare la sposa. La esposa no puede ayudar al esposo. La sposa non può aiutare lo sposo. Los padres no pueden ayudar a los hijos. E loro non possono aiutare i figli. Ni los hijos pueden ayudar a los padres. E né i figli possono dare ai padri. Nadie te puede ayudar Niente li può aiutare en lo que tú tienes que hacer. rispetto a quello che tu devi fare. En casa tenemos 3 hijos. A casa noi abbiamo 3 figli. Desde bebé Sin da piccoli le enseñamos a tomar decisiones. abbiamo insegnato a prendere decisioni. Y ellos saben E loro sanno que han tomado sus decisiones. che hanno preso la loro Y decisione. ellos saben E loro que han sanno pagado sus consecuencias. che hanno pagato anche le loro Desde conseguenze. niño aprendí en la Biblia Da piccoli hanno preso nella que Bibbia a la gente hay que mostrarle los 2 caminos. che A la gente hay que mostrarle los 2 caminos. bisogna mostrare alla gente le 2 strade. Hay un camino que es correcto y que te lleva a la prosperidad, la bendición y a estar en paz con Dios. C'è un sentiero che ti porta alla pace e a vivere in pace con Dio. Hay un camino que te lleva a la rebelión y estar en problemas con Dios y te lleva el demonio. E c'è un altro sentiero che ti porta alla ribellione con Dio e ti porta al demonio. Aquí están los 2 caminos, mi hijo. E qui ci sono le 2 strade. Tú escoge. Tu devi scegliere. Te recomiendo este camino. Io ti raccomando questa strada, Es lo mejor que puede ser. è l'unico che posso fare. Yo pregunto, ¿murió Cristo por nuestros pecados? E io vi domando, è morto Gesù per i nostri peccati? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Pagó el precio de nuestros pecados? Pagò il prezzo dei nostri peccati. Entonces, ¿para qué vivir en pecado? ¿Para qué vivir en pecado? Perché vivere allora nel peccato? No tiene sentido. Non ha ragione. Cuando nos alejamos de la Biblia, Quando noi ci allontaniamo dalla Bibbia, cuando no practicamos la oración, quando non pratichiamo la preghiera, mire lo que dice Pablo. guardate cosa dice Segunda de Paolo. Corintios capítulo número 3, Seconda di Corinzi, capitolo 3, versículo 14. Ponga cuidado. versetto 14. Ponga Dice mucho così: cuidado. Fate attenzione, ma le loro menti sono diventate ottuse. Infatti, nella lettura dell'antico patto, lo stesso velo rimane senza essere rimosso, perché il velo viene annullato in Cristo. Dice, pero el entendimiento de ellos se embotó. Dice, Versículo número 14, primera le frase. loro menti sono diventate ottuse. La palabra embotó, embotar, nos da la idea de una roca. La parola ottuso ci dà l'idea di una roccia. Se entorpeció. Si è intorpidita, La mente se cerró. la mente si è chiusa. Cuando usted no se llena de la Biblia, Quando non si riempie di Bibbia, cuando usted no hace de la oración algo frecuente, constante y permanente, quando noi non facciamo della preghiera qualcosa di frequente e di continuo, su mente se pone obtusa. la nostra mente si pone ottusa. La mente, el entendimiento, la nous se embota. La mente, le capacità intellettuali si ingolfano. No entiende las cosas espirituales. Non capiscono più le cose spirituali. Ahora, mire otro verbo peor, más terrible de lo que hace el demonio cuando usted no estudia la Biblia ni ora. E ora osservate un altro verbo, Cap- ancora peggiore di quello che succede nella nostra mente, che il demonio fa quando noi non studiamo la Bibbia. Capítulo 4, versículo 4. Capitolo 4, versetto 4, dice così: nei quali quelli che non credono, il Dio di questo mondo ha accecato le menti, affinché non risplenda loro la luce dell'Evangelo della gloria di Cristo, che è l'immagine di Dio. ¿Es maravilloso este versículo, sí o no? È meraviglioso questo versetto, sì o no? ¿Lo es o no lo es? Lo è o non lo è? Leámoslo otra vez, léalo otra vez, por favor. Sì, lo leggo di nuovo. Nei quali
quelli che non credono, il Dio di questo mondo ha accecato le menti affinché non risplenda loro la luce dell'Evangelo della gloria di Cristo, che è l'immagine di Dio. ¿Qué es el Evangelio de Cristo? Che cos'è il Vangelo di Cristo? La muerte, La morte, la sepultura, il seppellimento, la resurrección de Jesús. la resurrezione di Cristo. Sabemos del Evangelio. Sappiamo del Vangelo, Hemos oído del Evangelio. abbiamo udito l'Evangelo. La pregunta es, ¿creemos al Evangelio? Ma la domanda è questa: crediamo nell'Evangelo? Lo que sabemos no necesariamente lo creemos. Quello che sappiamo non necessariamente lo crediamo. Sabemos muchas cosas. Sappiamo molte cose. Lo que nosotros creemos es lo que nosotros vivimos. Ciò che noi crediamo è ciò che noi viviamo. Si creemos en el Evangelio, Se noi crediamo nel Vangelo, tenemos una plena conciencia abbiamo una piena coscienza, de la inmensidad del sacrificio de Jesús, una piena consapevolezza dell'immensità del sacrificio di Cristo. lo inmensamente glorioso del sacrificio de Jesús. L'immensamente glorioso del sacrificio di Cristo. El valor tan grande, el precio tan alto que pagó Dios por mi vida. Il valore grande e il prezzo così grande che Cristo ha pagato per la mia vita. Al estudiar la Biblia, Studiando la Bibbia, al saber quién es Jesús, sapendo chi è Gesù Cristo, al ver la vida que vivió, vedendo, osservando la vita che visse, al entender los sufrimientos por los que pasó, intendendo le sofferenze attraverso quello che passò. mi mente comprende a través de la Biblia, La mia mente deve capire attraverso la Bibbia. mi mente se aclara a través de la La oración, mia mente si schiarisce attraverso la preghiera. que soy una persona sumamente valiosa para Dios, Che sono una persona grandemente valorosa per Dio. que Dios ha pagado por mí Che Dio ha pagato per me. lo que jamás nada ni nadie puede pagar. Ciò che mai nessuno potrà pagare. Dios murió en una cruz. Dio morì in una croce. El Señor Jesús dio su vida por mí. Il Signore Gesù diede la sua vita per me. Entonces ahora sé que soy una persona valiosa. E allora io so che sono una persona valorosa. ¿Es verdad o no es verdad? È verità o non è verità? ¿Es verdad o no es verdad? È verità o non è verità? ¿Es verdad o no es verdad? È verità o non è verità? ¿Es así o no es así? ¿Es así o no es así? Cuando usted descubre quién es, Quando voi scoprite chi siete, quién realmente es usted, chi realmente siete voi, qué valor tiene usted para Dios, che valore avete voi per en Dio, su mente nella vostra mente, se sacude la mente si scuote la mente, se despierta la si mente sveglia la mente, y entonces su cerebro dice, wow, e allora il vostro cervello dirà: wow, wow, wow. vabbè, Esto es increíble. questo è incredibile. Usted llega a su casa Voi arrivate a casa vostra y le hacen una llamada. e vi fanno una chiamata, Le estamos llamando del banco vi stanno chiamando dalla banca para decirle per dirvi que alguien hizo un depósito che qualcuno ha fatto un deposito y hizo un depósito en euro para su cuenta. e ha messo dei soldi in euro, degli euro sul vostro conto. Queremos advertirle E vogliono avvertirvi que han depositado en su cuenta che hanno depositato nel vostro conto 100.000 millones de euros. 6.000 milioni di euro. ¿Qué dice usted? Che dite voi? ¡Wow! ¡Wow! Pero eso es solo dinero. Però è solo denaro. Si usted se muere, Se voi morite, ese dinero se queda en el banco. questi soldi restano Estamos in banca. hablando Stiamo parlando. del Hijo de Dios. Noi stiamo parlando del figlio di Estamos Dio. hablando Stiamo parlando que Dios se hizo hombre. che Dio si è fatto Estamos uomo. hablando Stiamo parlando que el creador del universo entero che il creatore dell'universo se hizo hombre por usted. si è fatto uomo per voi. ¿Quién es más poderoso y más valioso que Jesús? Il più valente, il più valoroso di tutti è Gesù. Una estrella, Una stella, completamente una estrella, completamente una stella. puede ser un diamante. Può essere anche un diamante. ¿Sí o no? Sì o no? ¿Sí o no? ¿Es usted valioso? È valoroso, vale questo? ¿Vale o no vale? Vale o non vale? La Biblia dice que sí. La metà dice di sì. La Biblia La Bibbia dice que di sí. Mejor aterricemos.
E ora atterriamo. ¿Es hermosa la Biblia o no es hermosa la È Biblia? bella la Bibbia o non è bella? ¿Sí o no? Sì o no? Nadie vivirá por encima de sus pensamientos. Nessuno vivrà al di sopra dei suoi pensieri. Usted es lo que usted es porque es el producto de cómo usted piensa. Voi siete voi stessi perché siete il prodotto dei vostri pensieri. ¿Es así o no es así? È così o non è così? Usted como usted es porque usted piensa que usted es el producto de usted mismo. Voi siete così perché siete il prodotto di voi stessi. Pero dei qué vostri cosa pensieri. linda es saber quiénes somos. Perché la cosa bella è sapere chi siamo. Lindo cuando la Biblia dice, amados, ahora somos hijos de Dios. È bello quando la Bibbia dice, amati, ora noi siamo figli di Dio. ¿Lo somos o no lo somos? Siamo o non lo siamo? ¿Sí o no? El Señor Jesús murió por ti y por mí. Il Signore Gesù è morto per te e per me. Dios nos dice que Cristo es el siervo sufriente. Dio ci dice che Cristo è il servo sofferente. En el capítulo 42, versículo 1 de Isaías dice, pondré mi espíritu en mi siervo. E nel capitolo 42, versicolo 42, versículo 1. di Isaia, 42, versetto 1, El Señor dice, pondré mi espíritu en mi siervo. Sobre mi metterò il siervo. mio spirito nel mio servo. Ese siervo sufriente Questo servo sofferente que vendría a la tierra, che sarebbe venuto in terra vendría con una misión. sarebbe venuto con una missione. ¿Cuál era esa misión? Qual era questa missione? Capítulo 61 de Isaías, versículo 1 y 2. Mire qué cosa linda, vamos a aterrizar. Capitolo 61 di Isaia, Versículo versetto 1 e 2. 2. Atterriamo con questi versetti. Dice così: lo spirito del Signore, l'Eterno, è su di me, perché l'Eterno mi ha unto per recare buone novelle agli umili, mi ha inviato a fasciare quelli dal cuore rotto, a proclamare la libertà a quelli in cattività, l'apertura del carcere ai prigionieri, a proclamare l'anno di grazia dell'Eterno e il giorno di vendetta del nostro Dio, per consolare tutti quelli che fanno cordoglio. ¿Vendría el siervo sufriente a la tierra a cumplir una misión? Sí. Sarebbe venuto il servo sofferente in terra a compiere una missione? Sì. Sí. ¿Quién es este siervo sufriente? Chi è questo servo sofferente? Cristo Jesús. Cristo Gesù. ¿A qué vino a la tierra? Perché è venuto in terra? San Lucas capítulo 4, San Luca, capitolo 4, versículo 18 al 21. versetti 18 a 21. Ponga cuidado en este versículo. Fate attenzione in questi versetti. Lo Spirito del Signore è sopra di me, perché mi ha unto per evangelizzare i poveri, mi ha mandato per guarire quelli che hanno il cuore rotto, per proclamare la liberazione ai prigionieri e il recupero della vista ai ciechi, per rimettere in libertà gli oppressi e per predicare l'anno accettevole del Signore. Poi, chiuso il libro e resolo all'inserviente, si pose a sedere. E gli occhi di tutti nella sinagoga erano fissi su di lui. Allora cominciò a dir loro: oggi questa scrittura si è adempiuta nei vostri orecchi. ¿Es Cristo el siervo sufriente? È Cristo il servo sofferente? ¿Sí o no? Sì o no? ¿A qué vino a la tierra? Perché è venuto in terra? Mire qué cosa tierna y hermosa. Vedete che cosa eterna e meravigliosa. Dice, el Espíritu del Señor está sobre mí, por dice- cuanto me ha ungido para dar buenas nuevas a los pobres. Dice: lo Spirito del Signore è sopra di me perché mi ha unto per portare la buona notizia ai poveri. Me ha enviado a sanar a los quebrantados de corazón, Mi ha mandato per guarire quelli che hanno il cuore rotto, a pregonar libertad a los cautivos per proclamare la libertà ai prigionieri y vista a los ciegos, e il recupero della vista ai ciechi, a poner en libertad a los oprimidos, per rimettere in libertà gli oppressi, a predicar el año agradable del Señor. per predicare l'anno accettevole del Signore. ¿Es maravilloso el Señor? È meraviglioso il Signore? ¿Es hermoso Dios? È meraviglioso Dio? ¿Es paciente Dios? È paziente Dio? Sí. Sì. Dios sabe Dio sa que el pecado ha dañado nuestra che mente. il peccato ha distrutto la nostra mente. Dios sabe Dio sa que el enemigo embota nuestro entendimiento. che il nemico distrugge le nostre capacità di pensare. Dios sabe Dio sa que necesita
tiempo para trabajar con nosotros. che ha bisogno di tempo per lavorare con noi. 6.000 años han pasado 6.000 anni sono passati y tú has sido paciente. ed è stato paziente. ¿Has sido paciente o no has sido È paciente? stato paziente o non è stato paziente? Seamos sinceros. Siamo sinceri. ¿Verdad que aún nosotros que nos llamamos cristianos hemos sido dejados y descuidados con las cosas espirituales? E ¿Sí o no? vedremo che anche noi che ci professiamo come cristiani siamo stati superficiali nelle cose spirituali. ¿Sí o no? Sì o no? Y Dios ha sido paciente. Il Dio è stato paziente. Y ha esperado. E ha aspettato. Y ha esperado. Aspettato. Y ha esperado. Aspettato. ¿Pero hasta cuándo? Ma fino a quando? ¿Hasta cuándo? Fino a quando? Necesitamos entender quién es Cristo Jesús. Abbiamo bisogno di capire chi è Cristo Gesù. Necesitamos estudiar cómo es que Cristo es el Hijo del Hombre y a la vez el siervo sufriente. Dobbiamo capire e studiare com'è possibile che Gesù sia il figlio dell'uomo e nello stesso tempo il servo sofferente. San Mateo capítulo 17, versículo 12. San Matteo capitolo 17 versetto 12. ¿Cómo dice el versículo 12? Come dice il versetto 12? Mateo capítulo 17, versículo 12. ¿Cómo dice? Dice così: ma io vi dico che Elia è già venuto ed essi non l'hanno riconosciuto, anzi l'hanno trattato come hanno voluto, così anche il figlio dell'uomo dovrà soffrire da parte loro. ¿Sabía Cristo que lo iban a maltratar? Gesù lo sapeva che l'avrebbero maltrattato? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Que lo iban a escupir? Che l'avrebbero sputato? ¿Lo iban a golpear? Che l'avrebbero colpito? ¿Que lo iban a crucificar? Che l'avrebbero crocifisso? ¿Por qué no se devolvió? Perché Gesù Cristo non lasciò perdere? ¿Estaba obligado a hacer eso? Era obbligato a fare questo? No. Nadie lo podía obligar. Nessuno l'avrebbe mai potuto obbligare. Ahora yo te pregunto, Allora io ti domando, ¿por qué sigo adelante? perché continua ad ¿Por amor a avanti? quién? Come? ¿Por amor a quién? Per amore a chi andò avanti? ¿Por amor a quién? Per amore a chi? ¿A quién? Continuò. ¿Por amor a quién? Per amore di chi? No, ¿por amor a quién? No, ¿por amor a quién? Ah, por amor a usted. Per amore a te. Por amor a usted. Por amor a te, usted. a te. Yo tengo mi esposa, se llama Esther. Mia moglie si chiama Esther. Yo nunca le voy a decir, Esther nos ama a nosotros, se equivocaron, me ama a mí. Io mai direi mia moglie ama noi, dico mia moglie ama me, ¿Sí o no? sì o no? Porque hay un amor especial Perché c'è un amore speciale, que es para mí. è per me. Ella ama a sus hijos, Lei ama i suoi pero el amor mío es el mío. però il mio è il mio. Ella no me va a amar a mí como ama a sus hijos. Lei non amerà me come ama i suoi figli, ¿Sí o no? sì o no? Nadie te amará como te ama el Señor. Nessuno ti amerà come ti ama il Signore. Nadie, Nessuno, nadie, nessuno, nadie. nessuno. Y aunque tú no lo ames, E anche se tu non lo ami, el Señor te amará. il Signore ti amerà. Dios siempre amará. Il Signore sempre amerà. Y destruirá todo lo que es malo E distruggerà tutto ciò che è malvagio por amor, per amore, jamás por otra cosa. La Biblia dice, nosotros le amamos a Él porque Él nos amó primero. La Bibbia dice: noi amiamo Lui perché Lui ci ha amati per primo. ¿Es verdad o no es verdad? È verità o non è verità? Capítulo 18, versículo 11, San Mateo. Capitolo 18, versetto 11 di San Matteo. ¿Cómo dice? Dice così: poi il figlio dell'uomo è venuto per salvare ciò che era perduto. ¿Es verdad o no es verdad? È verità o non è verità? Vino a salvar ¿qué cosa? È venuto a salvare che cosa? Lo que se había perdido. Ciò che era perduto. ¿Cuánto le iba a costar a Cristo salvar lo que se había perdido? E quanto sarebbe costato a Cristo salvare ciò che era perduto? Todo. Tutto. Cuando usted muere, ¿cuánto pierde? Quando voi morite, quanto perdete? Todo. Tutto. Oh, no. A ver, ¿sí o no? Sì o no? En mi país había un señor muy rico, riquísimo. Nel mio paese c'era un uomo molto ricco, ricchissimo. Tenía tanto ganado, tantas vacas, Aveva tante greggi, tante mucche, que había que
ir a ver en helicóptero de tanto animales que eran. E lui per controllarli doveva andare in elicottero a vedere tutti questi, a sorvegliare tutte queste bestie. Y un día se murió en un accidente E un giorno è morto in un incidente automovilístico. automobilistico. Y parece como una ironía E sembrerebbe una cosa come un'ironia que cuando lo enterraron en el cementerio, che quando lo seppellirono al cimitero, el nicho de él quedó por encima del muro del cementerio. il niccio, El nicho, la nicchia, il loculo rimase al di sopra del muro, era sopra il muro del cimitero. y cuando usted pasaba por la calle por fuera, E quando voi passavate nella strada dalla parte di fuori del cimitero ve ese cuadrito de concreto donde estaba esa caja ahí arriba. e vedevate voi questo posto, questo loculo dove lui era messo di dentro. Un hombre que tenía miles y miles y miles de tareas, Lui che aveva migliaia e migliaia di ettari di terreno, dueño de muchísimo terreno, padrone di tanto terreno, lo encaramaron en ese cuadrito de concreto. e lo infilarono dentro quel quadretto di terreno. No tenía nada. Non aveva niente. ¿Sí o no? A ver, ¿es así o no es así? E così non esiste. Aquí en la tierra tenemos nada. In terra non abbiamo niente. Solo lo que tienen a Cristo lo tienen todo. Solo coloro che hanno Cristo hanno tutto. Cristo sabía que tendría que pagarlo todo. Gesù sapeva che bisognava pagare tutto. Aquí debemos terminar para que usted quiera volver a escuchar. Noi qui dobbiamo finire affinché voi possiate tornare ad ascoltarmi. San Marcos capítulo 8, versículo 31. San Marco capitolo 8 versetto 31. ¿Cómo dice el versículo 31? Cosa dice il versetto 31? Poi cominciò a insegnare loro che era necessario che il figlio dell'uomo soffrisse molte cose, fosse riprovato dagli anziani, dai capi dei sacerdoti e dagli scribi, e fosse ucciso e dopo 3 giorni risuscitasse. Yo pregunto, Io domando, ¿sabía Cristo lo que le iba a pasar? sapeva Gesù cosa gli sarebbe accaduto? ¿Sabía el precio que tenía que pagar? Sapeva il prezzo che avrebbe dovuto pagare? ¿Sabía lo que tenía que hacer para salvarte a ti y salvarme a mí? Sapeva ciò che avrebbe dovuto fare per salvare te e salvare me? ¿Siguió Cristo adelante? Andò Gesù avanti, ¿Pagó el precio del pecado? pagò il prezzo del peccato? Capítulo 9, versículo 31. Capitolo 9, versetto 31. Mira lo que dice el Señor. Guardate cosa dice il Signore. Egli infatti ammaestrava i suoi discepoli e diceva loro: il figlio dell'uomo sarà presto dato nelle mani degli uomini ed essi lo uccideranno, ma dopo essere stato ucciso risusciterà il terzo giorno. ¿Qué haría usted si sabe que lo van a matar? Che fareste voi sapendo che qualcuno potrebbe ucciderlo? ¿Qué hace usted si sabe que quien lo va a matar usted lo puede convertir en polvo? Che fareste voi se sapete che chi lo va, che se qualcuno, aspettate, se qualcuno ci vuole uccidere, noi lo possiamo convertire in polvere, far diventare polvere. Ustedes recuerdan que cuando fueron a tomar preso a Jesús, E voi dovete ricordare che quando andarono a prendere Gesù Cristo, Pedro sacó una espada y le cortò una oreja, la oreja derecha a Malco, un siervo del sumo sacerdote. Pietro tirò fuori la spada e gli tagliò l'orecchia al servo del sommo sacerdote, a Malco. Jesús dijo, E Gesù disse: guarda tu espada, posa la tua spada, porque el que mata espada, espada debe ser muerto. perché colui che ferisce di spada perisce. ¿O acaso tú no sabes que yo puedo orar a mi Padre Tu forse non sai che io posso pregare il mio Padre y Él enviaría 12 legiones de e ángeles? lui invierebbe 12 legioni di angeli? Pero ¿y si hago eso? ¿Cómo se cumplirían las escrituras? Qué cosa linda. Però se avesse fatto così, come si sarebbero compiute le scritture? Si yo hago eso, Se io faccio questo, ¿cómo se salva Andrés? come si salva? Andrés. Andrea. Si yo hago eso, Se io faccio questo, Andrés se va a perder. Andrea si perderebbe. Así que mejor yo sufro. Así que mejor sufro. È meglio soffrire, Yo prefiero sufrir io preferisco soffrire, que me maten che mi uccidano para que Andrés pueda salvarse. affinché Andrea possa essere salvato. Yo le pregunto, ¿tengo que amar a Jesús o no? Io vi domando, devo amare Gesù o no? ¿Sí o no?
Sì o no? ¿Merece Él mi amor? Merita lui il mio amore? ¿Se ganó mi amor? Si è guadagnato il mio amore? Cuando una persona hace por ti las cosas porque tú te ganaste su amor, Quando una persona fa qualcosa affinché tu ti guadagni il suo amore, la persona no importa lo que haga, es feliz haciendo lo que necesita ser hecho en beneficio tuyo. sì, la persona farà tutto quello che è necessario per te. ¿Usted ama a alguna persona? Voi amate qualcuno? ¿Usted ama a alguna persona de verdad, de verdad? Voi amate qualcuno veramente? Llame esposo, llame hijo, llame esposa, llámele el nombre que usted quiera, Chiamatelo pero sposo, figlio? ¿ama usted a alguien de verdad? Amate qualcuno veramente? ¿Sí o no? Sì o no? Hoy yo me senté en una mesa a comer y era tanta comida que yo me sonreí. E oggi mi sono seduto a tavola per mangiare, ma c'era tanta di quel mangiare che io mi sono messo a sorridere. Y pasaba uno, quiere, E passava uno dicendo, volete questo? y en la cara le veía la expresión de amor, de mira, E io, ¿quiere más? osservando la sua faccia, vedevo espressioni di amore perché desiderava dare. Y era sinceramente que lo estaban haciendo. Lo facevano sinceramente. Cuando usted se sacrifica por amor, Quando voi vi sacrificate per amore, usted es 2 veces feliz. voi siete 2 volte felici. Es feliz porque expresa su amor a la persona que le ama. Siete felici perché incominciate ad amare la persona che vi ama. Y es feliz porque es feliz la persona que usted ama. E siete felici perché è felice la persona che voi amate. Muy bien, muy bien, muy bien. El Señor Jesús fue a la cruz feliz Il Signore Gesù è salito sulla croce felice porque al hacerlo perché facendolo hacía feliz a Dios. faceva felice Dio. No había otra manera. Non c'è altra maniera. De la única manera, Come? de la única manera, del único modo L'unico modo para que usted y yo pudiéramos ir al cielo affinché voi ed io possiamo guardare il cielo, era, andare in cielo, era con la muerte de Jesús. era con la morte di Cristo. Y Él fue hasta el cadalso, fue hasta la muerte, fue hasta la cruz. E lui andò sino in fondo alla croce per questo, Por amor. per amore. Y murió por amor. Ed è morto per amore. Yo le pregunto, Io domando, ¿merece nuestro amor? merita il nostro amore? ¿Sí o no? Sì o no? Cuando usted ama, Quando voi amate, está dispuesto a dar lo que sea necesario. sarete disposti a dare tutto ciò che è necessario. Por eso Jesús dijo, Per questo Gesù disse, si me amáis, se mi amate, guardad mis mandamientos. osserverete i miei comandamenti. Pero si tú no me amas, Però se tu non mi ami, no, dejemos eso. non lo faremo mai questo. Él quiere una relación por amor. E lui desidera una relazione per amore. Recuerde que el amor Ricordatevi che l'amore no es un sentimiento, non è un sentimento, es un è principio. un principio. El amor E l'amore es una persona. è una persona. El que no ama Quel che non ama no ha conocido a Dios, non ha conosciuto Dio, porque Dios perché Dio es amor. è amore. ¿Sí o no? Sì o no? En la cruz Nella croce se mostró si mostrò el amor de Dios, l'amore di Dio, porque de tal manera perché in tal modo amó Dios al mundo, amò Dio al mondo que ha dado a su Hijo unigénito, che ha dato il suo figlio unigenito, para que todo aquel que en él cree perché affinché tutti quelli che non credono no se pierda, mas tenga vida eterna. non si perdano ma abbia vita eterna. Dios lo hizo Dio lo fece por amor. per amore. ¿Le gustaría a usted responder con amor al amor de Dios? Vi piacerebbe a voi rispondere con amore all'amore di Dio? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Merece Dios ser la primera persona en la vida suya? Merita Dio di essere la prima persona nella vostra vita? ¿Sí o no? Sì o no? Primero que el yo, Prima che io? primero que la esposa, Prima di me? Prima della primero sposa? que el esposo, Prima dello sposo? primero que los hijos, Prima dei figli? primero que todo. Prima di tutto. ¿Se atreve a tomar esa decisión hoy? Volete prendere la decisione ora? ¿Ponerlo a Él como primero? Potete Dio come primo? ¿Se atreve o no se atreve? Lo fate o non lo fate? Póngase en pie conmigo si usted se atreve a hacerlo. Mettetevi in piedi se voi lo volete fare. Hace 39 años tomé esa decisión. Io 39 anni fa ho preso questa decisione. Tenía 19 años. Avevo 19 anni. Cada mañana tomo esa decisión. Ogni giorno prendo questa decisione. Amo a mi esposa como usted no tiene una idea.
Io amo mia moglie come voi non avete nemmeno idea. Amo a mis hijos como usted no se imagina. Io amo i miei figli come voi non vi immaginate. Amo más a mi esposa que a mis hijos y no me da miedo decírselo 20.000 veces en su cara a ellos también. E io amo di più mia moglie che i miei figli e non ho paura di dirglielo. Ella me dio mis hijos. Lei mi ha dato i miei figli Ella va primero. e lei al primo posto. Y algo hermoso ha pasado en mi casa. E c'è stato qualcosa di meraviglioso che è avvenuto nella mia casa. Es que ellos han crecido con una mente equilibrada E loro sono cresciuti con una mente equilibrata porque saben perché sanno que su mamá va primero. sanno che la mamma è al primo posto. He dicho siempre E io ho detto sempre que cualquier cosa que le pase a ellos puedo enfrentarlo con toda entereza. che qualunque cosa che a loro capiti, loro lo possano affrontare con molta sicurezza. Pero le pido a Dios que cuide a mi esposa. Però io chiedo a Dio di proteggere mia sposa. Porque cuando usted conoce a Dios Perché quando voi conoscete Dio, y los principios bíblicos, il principio biblico y el Espíritu viene y circuncida su corazón, e lo Spirito viene e circoncide il vostro cuore. entonces usted descubre el valor que tiene una mujer, E allora voi scoprirete il valore che ha una donna, el valor que tiene una familia, il valore di una famiglia, lo importante de un hogar cristiano, l'importante di una famiglia cristiana, la forma como Dios ama a nuestras esposas, la maniera in cui Dio ama le nostre mogli, lo tierno y cuidadoso que es Dios. la maniera tenera e gentile in cui è Dio, lavora Dio. Y hay un cambio en nuestra vida. Avviene un cambiamento nella nostra Y vita. entonces reflejamos el amor de Dios. E allora riflettiamo l'amore di Dio. Si eres papá o mamá, Se voi siete papà o mamme, si eres hijo o hija, se siete figli o figlie, atrévete conmigo ahora ora fate come faccio io. a levantar la mano. Alzate le vostre mani. Al levantar la mano tú estás diciendo, Quando alzerete le mani, voi direte, usted está diciendo, Dios cámbieme, Dio cambiami, lléneme del amor que usted tiene, riempimi dell'amore che tu hai, ese amor que está dispuesto a darlo todo, questo amore che tu stai disposto a dare completamente, ese amor que es sabio e inteligente, questo amore che è saggio e intelligente, ese amor que trabaja basado en principios. questo amore che è fondato su principi, Porque aunque Dios ama al pecador, perché anche se Dio ama il peccatore, odia y rechaza el pecado. odia e rifiuta il peccato. Dios perdona al pecador, Dio perdona il peccatore, Dios perdona al que ha pecado, Dio perdona chi ha peccato, pero no tapa el pecado. però non copre il peccato. Oremos a Dios para que el Espíritu te llene de ese amor de Dios. E preghiamo Dio affinché lo Spirito proceda da questo amore di Dio. A ti, A te, a tu esposa, a tua moglie, a tus hijos a tuoi figli y a tus hijas. e alle tue figlie. ¿Te atreves a levantar la mano ahora? Vorresti alzare la mano ora Para que el Santo Espíritu te llene de ese amor de Dios. affinché lo Santo Spirito ti riempia di questo amore di Dio? Levanta la mano conmigo. Alza la mano con me. Querido Dios, Caro Dio, llene nuestro ser con el amor que usted puso en Cristo Jesús. riempi il nostro essere con l'amore che tu hai messo in Gesù Cristo. Señor, háganos entender y comprender su palabra. Signore, facci comprendere e intendere la tua parola. Arranque de nosotros el egoísmo que nos destruye. Strappa da noi, oh Signore, l'egoismo che ci distrugge. Saque de nuestra vida el odio, el rencor y el resentimiento. Togli dalla nostra vita l'odio, il rancore, il risentimento. Quite toda cosa que nos hace la vida imposible. Togli da noi ogni cosa che ci fa la vita impossibile. Llene nuestra vida con el perdón que solo usted sabe dar. Riempi la nostra vita con il perdono che tu solo sai dare. Haga que amemos a Jesús por sobre todo. Fai che possiamo amare Gesù al di sopra di tutto. Produzca usted en nosotros el querer como el hacer por su buena voluntad. Produci in noi il volere e il fare per la tua buona volontà. Que usted sea el primero y el principal en nuestra vida. Che tu sia il primo e il principale nella nostra vita. Que nuestra vida sea un ejemplo y un testimonio en nuestro hogar. Che la nostra vita sia un esempio e un testimone nella nostra casa. Que amemos la Biblia. Che possiamo amare la Bibbia. Que amemos la oración. Che possiamo amare la preghiera. Que nuestro testimonio sea poderoso. Che la nostra testimonianza sia potente. Dios, Dio, lo pedimos
Te lo chiediamo. En el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. Amén, Señor. Amen, Signore. Amén. Que Dios les bendiga. Che Dio vi benedica.